SIGLA Vogliamo riunire la vecchia con Briccola? È tanto tempo che non lo facciamo. I fan sono sempre lì, non hanno dimenticato. Forse è impossibile, ma dobbiamo tentare. Ricordate che numeri. Che musica, ragazzi. Nel grande show dei Muppet. Ricominciamo! Bello! Mi sembra impossibile! Grande! Scusa, mi sono lasciato andare. I Muppet credono nell'onestà artistica, non nei trucchi volgari. Tanto rumore per nulla! Gary, ho paura che sarà un cortissimo metraggio. Guardate che c'è laggiù! Sì! Lanciami. Forse è un cancello elettrificato. Sei pronto? Salta! È un cancello elettrificato? Sembra. Forse non c'è bisogno che ti ami il mondo intero. Basta che ti ami una sola persona. Oh, Kermit! Kermit, Kermit, Kermit! Non mi importa degli altri. Io credo in te. E in te. Non c'è nessun film pari a un film con i Muppet. Jason Segel, Amy Adams, Kermit il Ranocchio e Miss Piggy. Come frezza! I Muppet! We build this city on Rock and Roll Going! Grazie per la visione!